Anna Fresu, giornata mondiale della poesia 2020, Festival internazionale di poesia di Milano. E leggerò una poesia che ho scritto originariamente in spagnolo quando stavo in Argentina e poi la stessa nella traduzione che ho fatto per il mio libro Ponti di corda, edito dalla Temperino Rosso. Hay en el mundo poetas. Hay en el mundo poetas que jamás escribieron versos y tampoco lo leyeron. Pocos saben de leer y aún menos de escribir. Mi idioma ellos no hablan, pero nombran a los pájaros, a las hierbas del campo. Con los árboles conversan, a su sombra agradecen y sus memorias escuchan. Saben el rumbo del viento y el color de la lluvia. El tiempo de la sembradura, el tiempo para los frutos. Las huellas de las fieras reconocen y cuidan. Nunca entraron en una iglesia. Rezan al sol y a la tierra. Saben cantos de otras eras. No hay cuerdas que nos desvelen. Sus ojos mirando en la danza, no el cielo, sino la arena. Y cuando al fin acaban sus andares en los días, de todo se despiden sin amargura y sin pena, sabiendo que serán tierra, luz, hojas, semillas, ojos de niño, abrazos, agua del río, panteras. Y los versos que escribieron son sus pasos en la vida, marcas de un tiempo que no tiene olvido. Ci sono nel mondo poeti che mai hanno letto, mai hanno scritto versi. Poco sanno che sia leggere o scrivere. La mia lingua non parlano, ma danno il nome agli uccelli e alle erbe del campo. Con gli arboli conversano, ringraziandoli per l'ombra, ascoltandone le memorie. Sanno il silenzio del vento e il colore della pioggia, il tempo della semina e il tempo del raccolto. Le orme delle fiere riconoscono e vigilano. Mai entrati in una chiesa pregano il sole e la terra. Suonano pelli e legni e sanno canti di altre ere. Di ogni corda conoscono i segreti. I loro occhi nella danza guardano la sabbia e non il cielo. E quando infine terminano il loro andare nei giorni, a tutto dicono addio senza amarezza né pena, perché sanno che saranno luce, foglie e semi, occhi di bimbo, abbracci, acqua di fiume, pantere, e i versi che hanno scritto, i loro passi nella vita, orme di un tempo che non conosce oblio. Grazie.